La birra non si beve mai sola La sua parte quindi la bevono loro, non può mica andare sprecata Il tempo vola nelle birrerie, è quasi mezzanotte, tra poco chiudono Si fa a tempo appena bere il bicchiere della staffa e poi a casa Però come sono male organizzate queste case tedesche Giri un rubinetto e mica viene giù birra, viene giù acqua Che ci fai con l'acqua? Non la puoi certo bere È la nemica dell'uomo l'acqua Ne ha mandato giù appena qualche goccia ed ecco gli effetti Alle travecole